Sì, dopo anni che si può scoprire con il luogo un bar eccezionale con una gradella grande da qua fino in fondo, ha messo il mio fame, l'ho fatto... Buon anno, buon anno, buon anno! Buon anno, buon anno, buon anno, buon anno! Buon anno, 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 buon anno Grazie a tutti. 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 . a tutti. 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 a tutti.